Nel mezzo del cammin di nostra vita mi trovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Hai quanto a dir qual era e cosa dura esta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensiero rinnova la paura. Ma poi chi fui al pied un colle giunto là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto guardai in alto. Grazie a tutti. Grazie a tutti.